Lunedì 22 aprile sarà la giornata della Terra, il giorno scelto per celebrare l'ambiente e stimolare la riflessione sulla salvaguardia del nostro pianeta. Per l'occasione Lil Dicky, rapper e comico statunitense, ha pubblicato il video, che è quasi un cortometraggio, realizzato per la canzone scritta appositamente per la ricorrenza, Lil Dicky ha raccolto una squadra nutrita di voci e volti noti, ci sono i colleghi musicisti Ariana Grande, Snoop Dogg, Sia, Katy Perry, Ed Sheeran, c'è Kevin Hart che fa Kanye West e c'è Leonardo DiCaprio, da sempre impegnato in progetti per la tutela dell'ambiente. In pastoral video è diventato virale l'hashtag. Musicista e comico 31enne, Dicky, il cui nome è David Andrew Bird, è probabilmente l'ultima persona dalla quale ci si sarebbe aspettato un messaggio del genere. Criticato spesso per le sue dichiarazioni al limite del politically correct, era stato lui stesso, nel 2016, a definirsi attivamente disinformato su questioni politiche e sociali. È divenuto famoso nel 2013 sempre perché un altro suo video, quello per il brano Ex Boyfriend, è diventato virale in meno di 24 ore dalla pubblicazione su YouTube. Poi ha continuato a fare musica duettando con Snoop Dogg e Chris Brown. Con Lil Dicky ha mostrato un altro lato del carattere, realizzando un ode al pianeta, We love it there, it is our planet, we love it there, it is our home. Dice il ritornello, per la quale è riuscito a coinvolgere circa 30 musicisti pop del momento e con l'obiettivo di raccogliere fondi oltre che creare consapevolezza su ambiente e sostenibilità. La clip inizia con immagini di ondate di calore insopportabili e incendi boschivi che colpiscono la città e i dintorni di Los Angeles. In strada un gruppo di ragazzini rovescia un cestino dei rifiuti prima di imbattersi in Lil Dicky che chiede di raccogliere tutto lo sporco. Segue una serie di insulti reciproci al termine dei quali l'unico ragazzo che inizia a raccogliere i rifiuti trova un libro magico che, una volta aperto, porta tutti in una sorta di giungla animata in cui Lil Dicky seminudo come un primitivo abbraccia il pianeta Terra. Il rapper canta supportato da Justin Bieber in versione babbuino, Ariana Grande in quella di una zebra, Ed Sheeran koala, Adam Levine avvoltoio, Sia canguro e Snoop Dogg una piantina di marijuana. Leonardo DiCaprio arriva verso la fine, è ancora sulla prua del Titanic ma stavolta non abbraccia Kate Winslet bensì un globo in miniatura, questa potrebbe diventare la mia canzone preferita, dice Leo a Lil Dicky. Thank you to chiocciola Lil Dicky tweets and all the artists that come together to make this happen. Net profits from the song, video, and merchandise will go to many chiocciola DiCaprio FDN partners on the front lines of implementing solutions to climate change. I soldi ricavati dal brano, dal videoclip e dal merchandise andranno a molte associazioni partner della Leonardo DiCaprio Foundation, in prima linea per trovare soluzioni ai cambiamenti climatici. Justin Bieber, Katy Perry, Ariana Grande hanno tutti condiviso il post di Lil Dicky. Spotify ha pubblicato una GIF del rapper circondato da animali scrivendo, epico, short the Mueller report is out, boot chiocciola Lil Dicky tweets boot will be too tonight. Don't say I never tried to save the world, okay? Tomorrow night song and video, pic.twitter.com/g0xnifcd, Justin Bieber, chiocciola Justin Bieber, 17 aprile 2019 this is epic.
chiocciola Lil Dicky Tweets Got, chiocciola Justin Bieber, chiocciola Ariana Grande, chiocciola Halsey, chiocciola San Benito, chiocciola Ed Sheeran, chiocciola Snoop Dogg, chiocciola Sean Mad, chiocciola Chris V, chiocciola Mille Cirrus, chiocciola Lil Yachty, chiocciola Katy Perry, chiocciola Sia & More On This New Song. To name a few. Listen to Earth Now https://t.co/wiseobf2rqz3. I profitti derivanti dallo streaming di Earth, infatti, andranno alle associazioni non profit dedicate ai cambiamenti climatici, alla crisi energetica e all'agricoltura sostenibile, Les Blocs Ads, Y,